Il mio lavoro è il mio lavoro, perché sono io che faccio questo video. Io mi chiamo Ibi. Ibi, quale lavoro fa? Il mio lavoro preferisco, sono fotografa. Ibi, ci siamo, Ibi. Siamo tutti. Ibi, ci siamo, ibi. Ibi, ci siamo, ibi. Very, very many happy returns. A times when it's finished, it even stopped me from doing whatever I have. I will still assist without questioning her. I wish you a come. It's a love. Come on, come get it through video all day, huh? Ah, to bello, lo, do you want me? Grazie a tutti! Grazie a tutti!